5 vai 50 destra sinistra 4 e vai 70 ai birri sinistra 4 gira 70 e al cartello destro stringe sale sinistra 3 vai sinistra 3 stringe sale vai 30 destra 5 60 sinistra 3 gira ripeto sinistra 3 gira per destra 3 sale in sinistra 3 destra 3 sale in sinistra 3 vai e in destra 3 sale in sinistra 2 meno sinistra 2 meno in destra 3 apre per destra 4 e per sinistra 4 chiude 3 meno al palo chiude 3 meno al palo in destra 3 per al palo destra 4 scende tieni corda vai 60 vai 60 sinistra 4 lunga 60 sinistra 4 in scende sinistra 4 in destra 3 meno sinistra 4 in destra 3 meno gira lunga taglia taglia uscita 50 gira lunga taglia uscita 50 e destra 5 per sinistra 4 40 destra 5 per sinistra 4 40 sinistra 4 apre in destra 4 meno destra 4 meno vai 50 destra 6 lunga e fine muro destro occhio scende sinistra 4 in destra 4 sinistra 4 in destra 4 e in sinistra 3 e in tornante destro tornante destro in ritarda tornante sinistro vai 30 destra 4 apre per sinistra 5 in destra 4 meno destra 4 meno e in sinistra 4 per destra 4 scende chiude in sinistra 4 in ritarda tornante destro 30 ritarda tornante destro 30 vai 30 e tornante sinistro 30 tornante sinistro 30 e destra sinistra 4 su Litorani occhio uscita vai 100 sinistra 4 sale 60 e al cartello destro destra 4 scende destra 4 scende in destra sinistra 4 meno destra sinistra 4 meno occhio Fontana sale per sinistra 4 per destra 3 apre 4 su provinciale destra 3 apre 4 vai per sinistra 4 in bivio sinistra 3 sinistra 3 in bivio subito destra 2 apre 30 sinistra 4 gira chiude 3 sinistra 4 gira chiude 3 per destra 4 scende vai 40 destra 5 per destra 4 apre su svincolo 70 destra 4 apre su svincolo 70 vai 70 sinistra 5 per sinistra 4 gira lunga sinistra 4 gira lunga vai 100 al secondo rail rosso destro sinistra 3 sale al secondo rail rosso destro vai sinistra 3 sale 30 destra 3 80 tieni corda 70 destra 5 lunga destra 5 lunga in sinistra 4 sale in sinistra 4 sale e in destra 3 gira in destra 3 gira per sinistra 4 gira lunga sinistra 4 gira lunga vai 60 e tieni corda tieni corda per stacca destra 4 in sinistra 4 destra 4 in sinistra 4 vai vai 100 tieni corda al 100 tieni corda al palo sinistra 4 taglia 60 al palo sinistra 4 taglia 60 e destra 3 gira taglia uscita 80 destra 3 gira taglia uscita 80 sinistra 5 50 e destra 4 meno taglia 30 destra 4 meno taglia 30 sinistra 3 apre per destra 4 taglia in sinistra 3 80 in sinistra 3 80 vai 80 qui al palo stacca sinistra 3 meno al palo stacca sinistra 3 meno gira lunga vai 30 destra 3 apre in sinistra 4 apre 60 e scende per tieni corda 80 tieni corda 80 sinistra 4 passa su bugie 50 vai 50 e sinistra destra 4 gira sinistra destra 4 gira per sinistra 5 scende vai 50 e al palo stacca destra 3 meno occhio esterno al palo stacca destra 3 meno occhio esterno minchia vai 30 destra 4 per sinistra 4 scende vai sinistra 4 in destra 4 e stacca sinistra 3 meno stacca sinistra 3 meno in destra 4 e in sinistra 5 in destra 5 e vai 30 al trullo sinistra 4 sinistra 4 al palo sinistra 3 meno sinistra 3 meno vai 30 sinistra 3 meno in destra 2 sinistra 3 meno in destra 2 vai destra 2 vai 40 e stacca destra 3 meno sale tieni corda destra 3 meno sale tieni corda vai 100 al muro destro sinistra destra 5 al muro destro sinistra destra 5 per destra 5 50 vai sinistra destra 5 per destra 5 50 e destra 4 meno sfiora per sinistra 4 sale 50 sinistra 4 sale 50 destra 6 50 e al muro sinistra 4 in destra 4 lunga scende destra 4 lunga scende per sinistra 4 30 e destra 4 per sinistra destra 3 meno sinistra destra 3 meno vai in sinistra 4 e in destra 3 meno 30 destra 3 meno 30 destra sinistra 4 taglia uscita vai 50 e stacca sinistra 3 apre 60 stacca sinistra 3 apre 60 e stacca destra 3 apre stacca destra 3 apre per sinistra 5 lunga sinistra 5 lunga 40 destra 4 tieni corda tieni corda in destra 5 per sinistra 3 meno destra 5 per sinistra 3 meno sinistra 3 meno in ritarda destra 3 gira scende e ritarda tornante sinistro tornante sinistro vai 30 tornante destro tornante destro intornante sinistro su Litorania vai tornante destro intornante sinistro su Litorania vai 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 ok molla grazie a tutti